Un'altra limpiarica, disegni, disegnatore? No, box. Ah, disegni da box, molto interessante. Uh, c'è Tazio. Sì, la ciazza? No, Tazio Novalari, il nostro grande. Ah, Novali. Sì, biciclista. Professore, volante, autobus. Ma c'è anche subito, corribile da voto mobilistico. Sì, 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 questo ragazzo si vorrà. Sì, bravo. Sì, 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 sì. Questo state aspettando, eh? Ora gocchitelo. Gliela farò pagare la mezza. La pagherà cara. Gliela farò pagare la mezza. Lo faranno a pezzi questo paese? Sì, lo fareste un capricchetto. Sì, lo farò pagare la mezza. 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 la mezza. Sì, lo farò pagare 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 la mezza. Lo farò pagare la mezza. Sì, lo farò pagare la mezza. La mezza. Sì, lo farò pagare la mezza. Lo farò pagare la mezza. Sì, lo farò pagare la mezza. Sì, lo farò pagare la mezza. Sì, lo farò pagare. Lo farò pagare la mezza. Sì, lo farò pagare la mezza. Sì, lo farò pagare la mezza. Sì, la prima cosa è oggi. Sì, le朋友 qua è davvero in responded pronto. Sì, lo farò pagare la mezza. Sì, che stanno. Sì, che stanno. Sì, perché è stato il museo. Sì, grazie. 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 Oh, Louis. Louis, non ho sai. Oh, non. Can you believe it? Just me and her little knife. Snip, snip. Slice, slice. Can you believe it?